Io ritengo che ai morti sia riservato un futuro, dice testualmente il maestro, e che questo futuro sia migliore per i buoni che non per i cattivi. Inizia così la discussione sull'immortalità dell'anima. Il tebano Simia, paragonando il corpo a uno strumento musicale e l'anima all'armonia che nasce da tale strumento, sostiene che una volta rotta la lira, ovvero il corpo, muore con essa anche l'armonia, cioè l'anima. Cebete non è d'accordo e avanza l'ipotesi della reincarnazione. L'anima è come un uomo che nella vita abbia consumato molti mantelli. Tutti i mantelli, ovvero tutte le reincarnazioni, saranno meno longevi del loro proprietario, a eccezione dell'ultimo che vivrà più a lungo di lui. In altre parole, secondo Cebete, quando uno muore potrebbe avere la disgrazia di essere arrivato all'ultimo turno e di concludere in questo modo la sua vita. Socrate, di parere contrario, sostiene la tesi dell'immortalità dell'anima. Tutti si infervorano a tal punto che Critone è costretto a intervenire per rimproverare il maestro. Il carceriero, Socrate, ti raccomanda di parlare il meno possibile. Egli afferma che se ti accalori troppo il veleno non avrà molto effetto sul tuo corpo e lui sarà costretto a farti bere il farmaco 2 e forse anche 3 volte. E tu digli di preparare 2 o 3 porzioni, però adesso per cortesia ci lasci parlare. Dopodiché si è rivolto ai discepoli e ricomincia a discutere dell'anima. Solo i malvagi possono augurarsi che dopo la morte ci sia il nulla. Ed è logico che così la pensino, perché è nel loro interesse. Io invece sono sicuro che essi vagheranno angosciati nel Tartaro e che solo chi ha trascorso la vita in onestà e temperanza sarà messo a vedere la vera terra. Cosa vuoi dire, Socrate, con l'espressione vera terra? Chiede Simia alquanto perplesso. Sono persuaso, risponde Socrate, che la terra è sferica. Essa non ha bisogno di un appoggio per restare dov'è, perché trovandosi al centro dell'universo non saprebbe dove cadere. Inoltre sono convinto che è molto più vasta di quanto non sembra e che noi, conoscendone solo quella parte che va dal fasi alle colonne d'Ercole, siamo come formiche o rannocchi che vivono intorno a un piccolo stagno. Gli uomini sono convinti di abitare la sommità della terra e invece si trovano in una sua cavità, allo stesso modo di chi vivendo in fondo all'abisso marino scambiasse la superficie del mare per la volta del cielo. Si dice che la vera terra abbia l'aspetto di una palla di cuoio a 12 pezzi e che sia iridescente e intarsiata di diversi colori. In alcune parti di essa ha lo splendore dell'oro e in altre più bianca della neve. In altre ancora è argentea o porporina, le stesse sue cavità viste dall'esterno, essendo piene di acqua o di aria, rifulgono in una iridescente varietà di colori. Così pure gli alberi, i frutti, i fiori, i sassi e le montagne della vera terra sono così levigati e trasparenti che al loro confronto diventano opache quelle piccole pietre che qua giù hanno tanto valore. In quel luogo uomini beati abitano le rive dell'aria, così come noi qua giù viviamo sulle rive del mare. Chi dice queste cose? Chiede sensatamente a Simia. Socrate ignora l'interruzione e prosegue. Per contro, nella profondità della terra c'è quella grande voragine che Omero e molti altri poeti hanno chiamato Tartaro. Qui confluiscono tutti i fiumi e di qui tutti i fiumi rifluiscono di nuovo. Di questi 4 sono da ricordare. Il fiume oceano che scorre intorno alla terra,
L'acheronte che gira in senso contrario e termina in una palude chiamata Acherosiade. Il piriflegetonte che essendo di fuoco appena trova un barco che rompe dalla terra sotto forma di lava. E infine il quarto fiume, il Cocito, che girando a spirale sprofonda tra le viscere della terra e si getta anche lui nel Tartaro. Qui nella palude Acherosiade vengono portate le anime di coloro che si sono macchiati di gravi colpe. Alcune di esse, avendo agito in un momento di collera, dopo un periodo più o meno lungo potranno risalire in superficie. Altre invece, per la gravità dei loro crimini, sono condannate all'eterno. Questa dunque è la sorte che tocca alle anime dei viventi, i tristi nel Tartaro e i puri sulla vera terra. Ecco perché è giovevole nella vita acquistare virtù e saggezza con la filosofia. Ciò che è bello è il premio e grande la speranza. Credi davvero nelle cose che hai detto, Socrate, torna alla carica simile. Crederci forse non si addice a un uomo assennato, ma in compenso procura un grande benessere interiore. Proprio in quel momento uno schiavo appare sulla soglia, ha tra le mani un recipiente di marmo con la cicuta da pestare. Ecco che il destino mi chiama, dice Socrate alzandosi in piedi. Hai qualche ordine da darci, mormora Critone, cercando di non far trapelare la disperazione. In che modo vuoi essere seppellito? Come più vi piace, sempre che riusciate a pigliarmi e non vi sgusci tra le mani, risponde ridendo Socrate. Ma insomma, mio buon Critone, come posso convincerti che Socrate sono solo io? Quello che adesso sta conversando con te e non quell'altro, che tra poco vedrai cadavere su questa lettina. Il tempo stringe, vengono fatti entrare per gli ultimi saluti Santipe, Mirte e i 3 bambini. Socrate li abbraccia affettuosamente e poi li invita a uscire. Apollodoro non riesce più a trattenere le lacrime, entra di nuovo il messo degli 11. Oh Socrate, dice il carceriere, io certo non dovrò lagnarmi di te come è accaduto con altri, che prima di morire hanno inveito contro Atene e mi hanno stramaledetto. Durante la tua reclusione ho avuto modo di conoscerti e posso ben dire che sei la persona più buona e più mite fra quante siano mai capitate in questo luogo. Appena pronunciate queste parole, il messo degli 11 scoppia in lacrime ed esce dalla cella. Socrate è un po' imbarazzato. Non sa più che dire, poi dissolvere il clima di commozione venutosi a creare. Si rivolge a Critone e lo invita a far entrare lo schiavo con la cicuta. Perché tutta questa fretta, mio caro amico? Il sole non è ancora tramontato, protesta Critone. Io so di condannati che hanno atteso l'ultimo raggio per bere il farmaco e di altri che si sono decisi all'estremo passo solo dopo aver mangiato a sazietà e aver fatto l'amore con una donna scelta per l'occasione. È naturale che ci si comporti così quando si ritiene vantaggioso ritardare il momento della morte, ribatte Socrate. Ma è naturale che io faccia esattamente il contrario, giacché manifestando un eccessivo attaccamento alla vita, diventerai patetico e smentirai in un solo attimo tutto quello che ho sempre predicato. Entra l'uomo con la tazza del veleno. Bravo uomo, gli si rivolge Socrate, tu che di queste cose te ne intendi. Che cosa si deve fare in simili circostanze? Nient'altro che bere e camminare su e giù per la stanza, risponde lo schiavo. Poi quando comincerai a sentirti vacillare sulle gambe, sdraiati sul letto e vedrai che il farmaco farà tutto da sé. Pensi che
Pensi che con una bevanda simile si possa brindare a qualche dio? Chiede Socrate. Noi di queste cose non ci occupiamo, ci limitiamo a pestarne quel tanto che basta.